Qual è il tuo ultimo ricordo? Ho dato uno sguardo al passato. Dovrai fare per me ciò che una volta ho fatto io per te. Avrai bisogno anche di me. Fianco a fianco fino alla fine di questa guerra. Persino prima che inizi. Perciò mi sveglierò nel mio corpo più giovane e poi che accadrà? Trovami. Convincimi a fare tutto questo. Serviremo tutti e due. E dove vi trovo? Su una via diversa. Una via più oscura. Logan, io ero un uomo molto diverso. Condugimi. Guidami. Abbi pazienza con me. La pazienza non è il mio forte. Non ne voglio le tue sofferenze. Non voglio il tuo futuro. Ti prego. Abbiamo bisogno di te per sperare ancora. Dovrai. No. Voce você. Vale.